Sì, siamo con Mimmo Cavallaro qui a Taverna per la festa di San Sebastiano, è un onore essere con Mimmo come sempre e sto proprio parlando per portare Mimmo a Chicago, vediamo quando è possibile. Un saluto a Mimmo. Ciao a tutti gli amici di Chicago, un abbraccio dalla carattere. Grazie Mimmo, sempre gentile. Grazie a tutti, a tutti i concerti.